Trento che tira 1 su 5 da 3 punti. Banks in avvicinamento, stoppato da dietro la mezzanotte, subito la transizione per Trento che trova il primo canestro non di Williams e quello del sorpasso. Il pallone per Konate, poi attacca Cavaliero che sblocca Trieste. Ancora Banks con il palleggio aperto, attacca De Angeli, si butta dentro, poi prova a lavorare con il piede perno. Il pallone Banks, 2 secondi, anche lui allo scadere dei 24 secondi, ma il talento è infinito da parte di Adrian Banks per la formazione triestina. Poi il recupero dell'Allianz che si lancia in transizione, ancora Konate ad appoggiare il 26-21. Questa statistica, Fernandez, duello tutto argentino con Forrai, vola Konate, la layup, Fernandez. Flaccadori da 3 punti in transizione per porre fine all'emorragia. Trieste più 5, ma prende la squadra labardata. Saunders sbaglia e il punto esclamativo di Jonathan Williams. 40 pari, punteggio davvero anacronistico al 29esimo, ma partita assolutamente punto a punto all'Allianz Dome. Si accende Adrian Banks per Konate che gestisce malissimo questo passaggio di Grajulis che non era dei migliori, a dir la verità. Errore di entrambi i giocatori e Desonta Bradford con la mano sinistra va a firmare il sorpasso di Trento contro Flaccadori. L'uscita di Banks dai blocchi, ancora il duello di numeri 1 con Bradford. Konate a schiacciare, Konate a schiacciare per provare ancora ad allungare nel punteggro, e allora ovviamente è affidato a Banks che si alza dall'arco, va a sbagliare, tapin vincente ancora di Lever, time out. La ricezione di Williams proprio contro Mian nell'angolo, Flaccadori ancora con fiducia, va a realizzare, prova a rimanere lì. Banks tiene il palleggio aperto, 1 contro 1, vuole fare ammattire Bradford, alza la parabola, che canestro! Adrian Banks, nuovo più 2 per Trieste. Siamo entrati negli ultimi 2 minuti, Bradford a 3 punti! E il vantaggio di Trento! Poi c'è stato uno scontro, proprio Flaccadori sul lato. Poi la palla per Williams, il consegnato nelle mani di Bradford. Difesa fisica di Trieste che ha ancora falli da usare. Bradford prova ad attaccare, tiraggio di Bradford in tabella! Da 3 punti! Desonta Bradford! Trieste che è stata lungamente in vantaggio, il blocco elevator per favorire il tiro di Banks da 3 punti, anche lui con la tabella. È ancora viva l'Allianz! Fernandez con la rimessa per Grajulis contro Flaccadori in avvicinamento, deve tirare il letto nel tiro a segno, esplode l'Allianz Dome, la vittoria dell'Allianz, pallacanestro Trieste.